come napoleone più di 200 anni fa se non sbaglio andò in esilio temporaneo all'elba noi oggi andremo all'elba con un altro attento già scopo ovvero quello di prendere barracuda paramite per me quello che viene sono contento perché ho anche una canna più light comunque saremo all night long speriamo di prendere qualcosa e torna a casa vivi la cosa mi sono portato per questo viaggio all'elba qui artificiali pesanti e anche egi sia di squid roba varia che vedrete in pesca poi artificiale un po più light questa cassetta è la omoroll che ci augura buona fortuna poi ho portato giacomo veramente portato esatto altri jig gomme poi qua abbiamo l'attrezzatura questa è la nuova canna 5 14 grammi e la skirm jam della molix una canna fantastica abbinata al sustain 2005 poi ho la stradic 15 50 e poi c'è la canna di giacomo che è la speed master con il dive abg e poi qui abbiamo la bora la s... della irus e c'è sasha che sta con noi ha anche la roba da bolognese per le paramite speriamo bene speriamo che questa notte ci porti qualcosa a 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 sto carico ciao lorenzo ciao quindi iniziamo un po' con il rock no mai detto dai dai tu già non c'hai la roba da rock? dai allora intanto aspettiamo lorenzo io provo qualcosa comunque questa canna non è proprio da rock ma la usarevo anche un po' per il rock non potevo portarmi dietro tante canne perché sto in treno inizio con il giugolo da 10 grammi primo lancio primo lancio però non è il caso qui qui è più da stasera eh sì io mai venuto all'elba eh perché sto lontano sto all'altra parte sto in adriatico delle orate sono piccole esatto e non ci sono barracuda e non ci sono cernie eh un po' più triste la situazione eh sì sì è una merda qua ci stanno pure tol le papere non male dai questo video sarà bello su eh ci sono io quindi esatto sarà top eh lo so ma magari ci torno come no ciao ciao andrea ecco andrea lui è quello che non piglia mai in cazzo praticamente primo pesce dai guarda quanto è colorato e bello con la sarda le forbici c'è la giacomo no io non ce l'ho le forbici no c'ha le pinze no le forbici le forbici vai ce l'hai eh questo come lo chiamate bollentino scazzo c'è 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 ma ora c'è oh lo sciarra basta mi metto a rocche oh ce l'ho nooo che cazzo era ce l'hai boh il calamaro no semmai una seppia stava in fuoco no no che sono ingoiati prego oh sta sarda niente vittime io però voglio prendere con artificiali ah che fate oh ah che buon odore dè ha preso l'orata di 20 kg che hai preso Stefano? bello a troppare bello bravo col bigattino è tutto culo è tutto culo questo pescava bolognese pescava tecnicissimo tecnicissimo ce l'ha ce l'hai? ce l'hai tu porca troia ha preso il gabbiano niente si è preso un gabbiano parco è eh 4 mili di diventante Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E' ora di iniziare a fare sul serio. Andiamo a Barra. Tide 190 per iniziare. 180 per iniziare. Spicola, luccio, serra. Spicola, luccio, serra. No dai, ti immagini lo prendo topwater. No dai, ti fa sognare questo posto. Anche se non c'è più niente, però ogni volta che vieni ti fa sognare. Sì, perché poi prende di tutto. Anche la falamita non lo sai mica. Bello. Ce l'hai? Bello. Sport, sport. Grande. È bello? Porca troia. Che sberla. È stato ripreso in diretta. Bene. Buono, dai. Voglio un po' gustare, ma non mi rompe, coglioni. Ma me lo farai gustare. Bello. Oh, te lo farai gustare un po' di anno. Grande. Un po' di vino. Che figata. Eccolo. Questo si fa catch e release. Grande. Duo vibe. Con il vibe. Sei bravo. Eccolo il barra. Grande, Laura. La barra c'è la da un po' dal moletto c'è la barra. Bella. C'è un nuovo amico. Bello, bello. Mettilo un po'. Quello c'è un po' amico. Cic. Ma che fa un'ottimale. Vai con release. Perché hai di buttare? Perché siamo alle falamite. No, ma almeno una lamata. Almeno so che ci so. Ora che ci so, si sa che ci so, ma noi a faccio. Perché si sa che fossero andati via. Mamma mia. Noi ci svegliamo sudati. È solo un sogno questo po'. Già, li visti? Sono entrati tanti. Poi li visti? Zitto, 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 zitto. Siamo un disgraziato. Eccolo. Ma dato. Ma dato. Ma dato. Ma dato. Zitto. Zitto. Sta zitto. Ma dato. Ma dato. Dai. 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 Non lo so. Non lo so. Ti posso dire solo che... Ma dato. Ma dato. Dai, dai, dai. Sono passati qui sotto. Sono passati qui sotto. A me mi ha dato... Vieni, guarda il cazzo. Che faccio, li rubate tutti. Dai, sono contento. Sono contento, ma non c'è rimasto. E te pensi che era ancora l'ora ora. Quindi figurati. Ma qui ce l'ho dietro. L'ho visto. Eh, ci sta. La voglia. Ce l'avevo dietro? Ce l'hai la torcia, c'ha? E non mi funziona. Dio caro. Ecco, ecco. Guarda, guarda, Andrea. Guarda. Sì, sì, sì. Lo vedo. Ma questo non mangia più. No, no. Andrea, un di lancio. Un di lancio. Un di lancio. Non so se li prendete qui, ma di là è pieno. Un di lancio. Qua uno c'è. Mamma mia. Dai, dai, dai. Lui rimangono anche qui sotto. Ma qui sotto io ho mangiato. Ma prendetelo, cazzo. Siamo anticampati. Dai, dai. Vai, Giacomo. Vuoi seguirci a noi? Eccolo. Eccolo, lo vedi? Eccolo, c'è. Dai, mandagli al piano. Però vedi se non ti porta qua. Vedi un po'? Eccolo, guarda. Lo vedo da qui. Eccolo, vada, vada. Eccolo, eccolo. Ce l'hai? Ce l'hai? Grande. Com'è? Sì, vada. Eccolo. Veloce, vado. Veloce, vado. Veloce, vado. Grazie, bravo. Oh, grande. Sempre col duo vibe. Grande. Dai, cazzo. Però è bello che ci sono, eh. Allora, ora si può dire che ci sono. Mi dispiace che sto utilizzando l'esca tua. Vincente. Pure sembriamo che abbiamo provato la figa per la prima volta stasera. No, non l'abbiamo provata ancora. No, però l'abbiamo visto. Eh, l'abbiamo visto. La prima sera per il primo video porno. Eccolo. C'è. Dai, Andrea. Bella, bravo. Eccolo. Dai, dai, dai. Piano, piano. Piano, piano. Levate le canne, levate le canne. No, si è slamato. Si è slamato. Perché non ho slamato? Tirava, andrè. Tirava, cazzo. Era piccolo. Infatti, se non è, è stato un po' aggressivo. Non me ne frega una sega. Il barbano, vai. Eccolo. Ce l'avevi dietro. Vai, dai, dai. Però è un'emozione in più. Quando ti si attacca sui vestiti, sulla roba, ste angoretti, non mollano. Non molla un c***o. È vero. Quando vi sulla bocca dei pesci, si slama sempre. Guarda, stasera una situazione è ammazzata. Sì, ma non mancano. Eccolo, eccolo. Ce l'ho. Vai, vai. Calma. Illumini, ce l'ha? Sì, sì, sto riuscendo. È bello. No, sei slamato. No, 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 no. Perché ti vengano incontro, eh. C'è, c'è, c'è. Penso che ci sia. Sì, sì, c'è. Dai, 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 dai. Non ti slama. Stay hooked. Stay hooked. Vieni giudiate. Please stay hooked. Please stay hooked. Please stay hooked. No, sei slamato. No, no. Sei slamato. Io non so, non so veramente cosa fare. Eh, però io l'hai fatto ma cazzo tutt'ora. Eh, io non ho, che ho sbagliato? Si slama. Si slama. È sfiga. Please stay. Perché non c'è il masso? Non c'è. Non c'è. No, però comunque da tutte, ha dato delle toccatine. Eccolo. Ce l'ho. Vai, vai, Andrea. Lancio dopo, eh. Se fai, lo tirano fuori. Oh, questo è bello, eh. Dai, andiamo, andiamo. Oh, questo è grosso. Ti faccio, ti faccio. Ti va tranquillo. Ah, vai, questo dovrebbe essere preso bene. È bello, però, eh. Questo è bello. Portalo. Vieni più, questa è. Aspetta. Eh, mi fa la fuga qua. Fa la fuga? No, no, portalo, va indietro, Andrea, va indietro. Vai, vai. No, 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 no. Vai. Ok. Tiralo. Vai. Sì. Sì, cazzo. Adesso, monti l'artificio. Aspetta, aspetta, fammi una foto, te prego. Vai. Aspetta, vieni più qua. Eccolo. Eccolo. Lo rilasciamo, piccolino. Ragazzi, qui all'Elba, finalmente, dopo due slamati, un bar ha preso. Bello. Uh, rilasciato. È andato. Tocca a Giacomo? Sì, cazzo, adesso tocca a Giacomo, perché l'esca, l'esca miracolosa è il duo vibe. Pieno di muco. Pieno di muco. È quella che ci hai dato tu, tra l'altro. Quindi, grazie. Anche Giacomo l'ha preso. Vai già, vai già. Porca droga. No, ma questa è grossa. Questa è grossa. Dai già. Vai indietro. Vai, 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 vai. Uuuh, lo blocca, lo blocca, lo blocca, lo blocca. Lo blocca. Questa è grossissima. È bello. È bello, ciao. Bravo, ciao. Sempre con l'artificiale. Tutto tuo, ciao. È bello, ciao. È bello, ciao. Dai, cazzo. Uhuhuhuhu. Dov'hai? No, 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 no. Dov'hai? Dov'hai? Ferma. Ferma. Questo è bello. Già, già. Cosa hai da dire? Guardami. Petro. Ah, no. No, no, non quella cosa. È un'altra cosa da dire. Vedi, oh, qui non si slamano mai, eh? Vai, vai, che lo rilascio. Vai. Perché sì. Grande già. Grande. Oh, grande. Grande. Cioè, per voi il barra è un pesce serie B, ma da noi non esiste. Sì, ma c'è. Cioè, hai capito? Io una volta, quando ero piccolo, a Traina Costiera, c'è una barchetta, no, ho preso un luccio di mare, è tipo un barracuda ma piccolino, rimane molto più piccolo. È l'unica specie che abbiamo noi. Dai, qui. No, scherzo, il Natale era il nonno di mio padre. Natale è il 25 dicembre. Eccolo. Eccolo. Oh, che bello. L'ho visto qui. Sì. Scorfanello all'elba. L'ho visto bene, l'ho vista. Hai visto come l'ha fagocitato? Porca misera. Bello, eh? Aspetta, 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 aspetta. Prima che chiudi la bocca. È sbocato da qui sotto perché non l'ha fatto. Bello. Con Rashad. Eppure questo si prende. Che cazzo ha fatto? Boh. Ce l'hai? Non ce l'ha. Madonna. Vai, vai, l'ho spezzato. Madonna. Madonna. È grossa, è grossa. Non è grossa, è piccina. Sascha, Sascha, leva la canna. Attivi su te. Dai, cazzo. Dai, cazzo. Vai. Bella, madonna. Vieni su. Ma che cazzo dici? Chiapala a mano. Chiapala a mano. Levagliela di mano. Vieni su. Levagliela. Non, ma che cazzo dici? Levagliela. Vai, Saschino. Vai, Saschino. Vai, Saschino. Iho. Eccola. Ero, Deo, vai, Saschino. Com'è? Ma che cazzo dici? Ma questo cazzo dici? Ti ho detto. Questi sono pesci. Questi sono pesci. Gira, gira, gira. Vagli dietro, vagli dietro. Deve venire come Dio io. Quattino, Quattino, Vindi. Deve fare come Dio io. C'è. Eeeh, andiamo. Paneno. Bravo, sai. E andiamo. Ci sono degli spiccinelli, ci sono. Uh, ma presa per la pancia. Bimbi è presa per la pancia. Presa per la pancia. Bella. Mangiano? Sì, ci hanno fatto una mangiata. Oh, è giù ora. Dove è? L'inga giù, è giù, è giù. Io non lo vedo. Dove è? Dove è? Dove è? È lì davanti. Questo di lavoro, di scuola, di scuola, è in due, c'è trago. Ah, in due è la stessa? Cioè, in due è la stessa, non è doppietta. Ah, in due è la stessa. Cioè, te comunque sei troppo forte a fare questa cosa. Oh, oh, oh. Sì, la vittuoccia. È la mia, è la mia. Vai, vai, vai. Vai, vai. Cioè? Cioè, c'è. Andrè, andrè, l'hai fiorata a te. Vai. Andrè, l'hai fiorata a te, Sasha leva la canna. Sasha leva la canna. Porca troia. Guarda, andrè. Sì, sì, va, va. Madonna, se tira. Bella roba, bella roba, vai. Porca. Sotto la pioggia. Bella roba, vai. Oh, il palino, il palino. Lascia la frizione, lascia un po' di friction. Dagli la frizione, dagli la frizione. Aieee. Ragazzo. Guarda, mi date il mio nome. Guarda, mi dà, mi dà, mi dà. Guarda, mi dà, mi dà. Quanto cazzo è potente. Senti quando dici non voglio vendere. Dai. Andre. No, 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 lascia di frizione. Te lo spacca tutto, lascia di frizione. Sì, sì, ce l'ha, ce l'ha. Andre. Eee. Sì. Eee. Il palo di calo. Porca. Andre. Ti va, ti va, ti va. Eh, ti va, ti va. La buona è grossa. Ti va, ti va, ti va. Ti va. Ti va, ti va. Ti va. Ti va, ti va. Madonna di Gio. Madonna si tirano. Aspetta. Faccio la patente. No. Ha stavano sul pontile. Porca. Porca. No. Non si è stavano bobbini. Che dovevo fare lì tanto? No, no, lì. Lì tanto va tirato sul pontile. Madonna sotto la pioggia. Però è stata una figata. Vabbè, tanto il combattimento era finito. È come averla tirato a scopo. Esatto. Tanto le palamite le abbiamo viste qui. Guarda che delirio. È una roba fissima. Sono queste quelle che cerchiamo. Le palamite sotto la pioggia. Torniamo sotto l'arco. Sì. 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 È una roba fissima. Sì. Sì.